Cari amici, ben ritrovati, siamo a Tarso, doppio appuntamento, 50esima festa della castagna e 13esima edizione di Antichi Sapori. Ai nostri microfoni Luciano Piaia, presidente della Parrocchia di Tarso, eventi al territorio, qui presente qui con voi per festeggiare questi due traguardi importantissimi. Sì, ciao Luigi, grazie, benvenuto a Tarso. Abbiamo appena scoperto l'opera di Valentino Moro che abbiamo voluto per questi 50 anni di Festa della Castagna. È un racconto di un territorio tra tutte le sue varie sfaccettature. Gli Antichi Sapori qui in piazza oggi raccontano veramente un viaggio culturale con i produttori, con gli artigiani, con l'evoluzione storica di antichi mestieri, quindi abbiamo veramente un percorso importante. Saranno 3 fine settimana di ottobre che raccontano un territorio attraverso le passeggiate, le visite guidate murales, la nostra cucina, lo stare insieme e comunità. Siamo ripartiti e abbiamo segnato questa 50esima edizione con tante cose. In piazza a Tarso, piazza 4 novembre, e dopo 2 anni purtroppo di fermo causa Covid siamo riusciti a rimettere in piedi la nostra amata festa dello Studio di Antichi Sapori, la quale vuole riportare comunque le tradizioni, i prodotti, le usanze di un tempo. Abbiamo diverse lavorazioni come la distillazione della grappa, abbiamo comunque la macellazione del maiale dove verranno poi comunque salumi, abbiamo formaggio, abbiamo diverse cantine, diversi prodotti locali, tutti della zona. Cosa vogliamo far sapere ai nostri giovani? Vogliamo far solo rivivere quello che i nostri anziani hanno portato comunque come bagaglio di esperienza, come bagaglio di vita, perché comunque sono cose che si stanno dimenticando e noi non vogliamo questo, vogliamo trasmettere ai giovani la nostra entità, la nostra storia, le nostre usanze, i nostri prodotti locali, far comunque riscoprire le piccole attività commerciali. Assolutamente sì, più di 50 espositori, poi i vari volontari ti racconteranno meglio la storia. Un ringraziamento a tutti quanti i volontari che hanno messo in piedi veramente qualcosa di importante per questa edizione. Sì, è più di 50 espositori che raccontano veramente un territorio attraverso l'arte, attraverso i loro prodotti, attraverso senti i rumori degli scalpelli che lavorano, quindi veramente una comunità operosa. Commerciale che mi dicevi oggi in gran numero, però domani ci sarà ancora un aumento di questi espositori. Sicuramente domani ci saranno una ventina di più di espositori, avremo qualche artista in più, sicuramente è una sorpresa, venite a trovarci. Poi abbiamo comunque una cosa molto importante nell'atrio del nostro municipio, abbiamo l'esposizione del Bacco da Seta, tutte le fasi in cui da piccolo uovo comunque si trasforma in farfalla, la seta come veniva lavorata una volta, la metodologia di una volta, come venivano coltivati, allevati i bachi. Una cosa interessante per i bambini di oggi, per i ragazzi di oggi, anche per me purtroppo, perché non ho avuto modo di conoscere da vicino quest'arte, perché secondo me era un'arte che comunque qua nel Vittoriese era molto presente e nelle nostre zone molte famiglie avevano i bachi da seta, come molte famiglie distillavano la grappa, facevano il maiale, si radunavano all'interno della famiglia per macellare il maiale, diciamo proprio. Lo spirito degli antichi sapori. Lo spirito degli antichi sapori. Noi siamo in 3 fine settimana di struttura aperta con la nostra cucina, con le nostre convivialità, lo stare insieme, e quindi c'è tanto impegno perché ci sono più di 100 volontari all'opera perché tutto possa funzionare per il meglio. Sicuramente un grazie doveroso va a loro, perché io non posso fare nulla senza di loro, quindi veramente saranno 3 settimane impegnativi, ma però grazie a tutti quanti.
Milva, e tra tanti espositori anche tantissime associazioni di volontariato. Certo che sì, abbiamo l'AIDO, abbiamo l'associazione Eccomi e abbiamo comunque l'asilo. L'AIDO sta dando una mano al piccolo rifugio con una noteria in piazza dove tutto quello che verrà raccolto verrà comunque devoluto a loro. Abbiamo l'asilo di Tarso che comunque abbiamo bisogno dell'asilo, abbiamo bisogno delle nuove leve che vengono avanti e come parlavamo anche prima i bambini sono il nostro futuro. Inoltre abbiamo l'associazione Eccomi che collabora con la nostra casa di riposo Villa Bianca dove dà la possibilità ai nostri anziani di lavorare, di impegnarsi in qualcosa per passare il tempo e farli sentire meno soli. Questo è importante, questo è l'associazionismo di Tarso. Le associazioni hanno bisogno comunque di volontari, se c'è qualcuno che ci vuole dare una mano noi siamo qua. Vi aspetto qua in piazza Tarso, è l'1 e il 2 con tantissime, domani c'è tra l'altro il trenino, il puffetto, quindi vi porterà nelle nostre borgate, c'è veramente tanta cosa da fare e ovviamente fino al 16 di ottobre siamo anche in struttura polivalente con la cucina aperta con tante attività perché il pomeriggio ci saranno veramente tante esibizioni e ovviamente le nostre marsapanave che vi aspettano, quindi con i nostri castagni, quindi vi aspettano. Arrivederci! Sicuramente ci sono tanti volontari, ci sono tantissimi e questo ringraziamo la gente del paese che ci sta vicino, inoltre l'amministrazione comunale e non da poco la Proloco che ci sostiene. Quindi diamo appuntamento 1 e 2 ottobre qui a Tarso per lo spirito degli antichi sapori. Certo che sì, inoltre non solo l'1 e il 2 di ottobre ma bensì altri 2 weekend con lo stand della Proloco con tutti i nostri prodotti locali. Anche là ci saranno degli espositori che espongono i prodotti sempre della zona e potrete gustare comunque i nostri piatti, la nostra tradizione. Adesso... Le nostre castagne della zona che comunque è un'entità che non per niente sono 50 anni. Esatto, non per niente sono 50 anni e abbiamo festeggiato oggi il 50° della castagna. Io adesso tu me l'hai promesso, un giro di accompagnamento per questa bellissima piazza addobbata a festa e poi in municipio vedere questo bellissimo mostro di Bari. Certo che sì, un grazie a tutti quanti, vi aspettiamo, non dimenticatevi di Tarso, piazza 4 novembre, vi aspettiamo.